Salve ragazzi, si, ho trovato le chiavi della macchina, sono le spalle! Salve ragazzi, si, ho trovato le chiavi della macchina! Salve ragazzi, si, ho trovato le chiavi della macchina! Salve ragazzi, si, ho trovato le chiavi della macchina! Salve ragazzi, si, ho trovato le chiavi della macchina! Salve ragazzi, si, ho trovato le chiavi della macchina! Salve ragazzi, si, ho trovato le chiavi della macchina! Salve ragazzi, si, ho trovato le chiavi della macchina! Salve ragazzi, ho trovato le chiavi della macchina! Salve ragazzi! Salve ragazzi! Salve ragazzi! Salve ragazzi!